Complessivamente in questo periodo abbiamo dato una mano a circa 1 migliaio di persone. Sono aumentate situazioni soprattutto di italiani, insomma, pensionati, un aumento significativo di quasi il 50%, o altre situazioni che non rientrano nelle fattispecie previste dai sussidi comunali e dai sussidi nazionali. Cresce la crisi di singoli e famiglie nella Marca, ma cresce anche la solidarietà partendo dai negozi più piccoli, con un'umanità che di questi tempi fa davvero la differenza. Nel nostro piccolo cerchiamo di invitare i nostri clienti a depositare qualcosa per queste famiglie bisognose. Si chiama spesa sospesa e nel concreto sono scatoloni come questo presenti in diversi alimentari della Castellana. Il pensionato cerca sempre l'alimento di prima necessità, invece la mamma con dei figli invece inserisce anche qualche biscottino, qualche pezzo di cioccolata. E sono soprattutto i pensionati attivi nella solidarietà. In questa occasione abbiamo avuto modo di incontrare molti giovani e speriamo che questo sia proficuo come lavoro anche per il futuro. E i giovani per la spesa sospesa hanno risposto subito. In questo momento, avendo dovuto mettere da parte le nostre iniziative, abbiamo cercato di renderci utili per la nostra comunità. Noi ci occupiamo di raccogliere i beni che le persone donano nelle farmacie, nei supermercati, nei negozi di alimentari e consegnarli alla Caritas, che poi si occupa della ridistribuzione. Perché c'è bisogno di tutto, anche di medicine che vengono raccolte così nelle farmacie. 1000 trevigiani nella Castellana in difficoltà, forse altrettanti quelli che non osano chiedere aiuto. È necessario chiedere se si ha bisogno, potete farlo presso la Caritas o presso i servizi comunali, quindi i servizi sociali, e il tutto vedrete che si muove con estrema riservatezza e con grande professionalità.